abbiamo accolto con entusiasmo questo invito da parte, lo dico veramente, da parte di queste associazioni a questo dialogo, così come d'altra parte accogliamo favorevolmente l'idea sentita prima da Perillo di poter aprire un tavolo su cui cominciare a dialogare per quelle che sono le future politiche sociali di questa comunità. Lo facciamo con quello spirito che è sempre stato proprio di questa amministrazione, partendo da un'idea che il Comune non vuole tagliare il terzo settore. Se il terzo settore è proprio quello del no profit, all'inizio della serata ho sentito un elenco di associazioni con cui abbiamo serenamente ricominciato a dialogare. Io ho sempre detto l'ufficio del sindaco, dell'assessore, ma tutti gli uffici comunali sono aperti al dialogo, proprio non solo per essere arricchito, per arricchire noi, ma anche per portare avanti questi progetti. Lo dico, lo affermo qua in questa serata. Il progetto comunità. Il progetto comunità, i servizi che il progetto comunità continua a dare al territorio. Certo, non vogliamo rinunciare, ve li posso anche elencare tutti, ma credo che la nostra amministrazione possa continuare a sostenerli proprio dialogando con quel tavolo che all'inizio conversazione Perillo ha introdotto, e a questo tavolo portiamo anche delle risorse e per capire quante risorse abbiamo rimesso in gioco e vogliamo rimettere al tavolo delle associazioni del sociale, del no profit moglianese. Non vogliamo rinunciare a nulla, siamo i primi che abbiamo la volontà di sedersi a questo tavolo e di mettere su questo tavolo non so che percentuale di queste risorse. Certo qualcosa di importante, sui 200.000 euro che ogni anno spendavamo, le vogliamo mettere sul tavolo, al tavolo di queste associazioni, insomma. Lo vogliamo fare perché stiamo tutti facendo dei tagli, i cosiddetti brutti tagli lineari da noi non si fanno. Allora questa è la scelta che l'amministrazione ha preso, l'ho ribadita, i numeri ci sono tutti e la voglia di continuare nel dialogo c'è tutta. Adesso aspetto a voi poter accettare il dialogo, no, all'interno di questo che è il tavolo, non so come l'avete chiamato, l'associazione a cui sicuramente io mi siederò. Spero di avere qualche altro convitato. Grazie. Grazie Sindaco. Sì, dicevo prima che naturalmente accogliamo con soddisfazione l'ipotesi del tavolo di confronto, per questo ovviamente poi magari prima di chiudere questo incontro pubblico vedremo di fissare anche una data, anche perché legato al discorso del tavolo di confronto per noi c'è anche il discorso di un'eventuale proroga per un certo periodo di tempo dell'attuale servizio, in modo tale da ridelineare questi ed altri progetti che dovrebbero essere in qualche modo ridisegnati, diciamo, come stati generali delle politiche sociali di Mogliano. Siamo disposti a sederci al tavolo in modo paritario, come dicevo prima, e anche, spero, con reciprocità in cui si proverà a trovare una soluzione e anche mettendoci qualche risorsa. Noi ci siamo, se poi dopo volete sentire che siamo più grandi. Soprattutto anche per quanto è emerso. Da un lato è emersa una disponibilità pressoché totale da parte dell'amministrazione e di questo non possiamo che prenderne atto, ovviamente, essendo stata dichiarata sia dal sindaco sia dall'assessore, e quindi siamo per accettare, ovviamente saremo per accettare questo tavolo di confronto all'interno del quale o attorno al quale discutere di quello che potrebbe essere un po' il destino dei servizi sociali nel comune di Mogliano. Vorremmo però, proprio nel rispetto della reciprocità, che ci fosse risparmiata la pregiudiziale, cioè noi non siamo per difendere qui a priori la cooperativa Caracol, assolutamente no, noi siamo per verificare se esistano i presupposti affinché i due progetti possano in qualche modo continuare ad erogare i servizi che sono stati anche questa sera ritenuti di fondamentale importanza, giusto? Quindi ecco, allora noi siamo
ripeto, sicuramente voglio dire, non abbiamo modo adesso di confrontarsi all'interno nostro, ma in linea di massima avevamo anche in qualche modo provato ad ipotizzare rispetto a quelle che potevano essere aperture o chiusure da parte nostra. Quindi se azzardo questo tipo di sintesi lo faccio anche perché ritengo che questo possa sicuramente essere considerato uno degli obiettivi che ci eravamo prefissi e che abbiamo stasera ottenuto. Ripeto però che proprio nel rispetto reciproco di questo dialogo che viene, e ripeto, da lei sostanzialmente reiteratamente proposto, nell'ambito della reciprocità non sia accettabile da parte nostra qualsiasi tipo di pregiudiziale, voglio dire, discutiamo su tutto, non siamo per difendere a priori la cooperativa Caracol, però quando parliamo di servizi e parliamo di qualità dei servizi noi siamo in contemporanea molto preoccupati a che la qualità debba essere in qualche modo garantita da chi professionalmente ne è all'altezza, voglio dire. Quindi anche qui insomma stabilire in questa sede che si discute di tutto, però la cooperativa Caracol va a casa, mi pare che non sia questo un approccio che si possa consentire mi pare anche di aver capito, sì, attorno a questo tavolo sì, ma per parte nostra voglio dire abbiamo cominciato, e forse anche prima con Sergio ma cominciato a vederci. Voglio dire, tutta la storia di prima e tutta la storia... Adesso la reciprocità è tutta la storia di prima a noi, creda, interessa relativamente, nel senso che siamo freschi di studi. Noi non vogliamo obbligare nessuno a un tavolo che non sia accettato, voglio dire, serenamente. Però perché non abbiamo, voglio dire, se abbiamo interloquito con tutte le forze politiche e sociali con le quali siamo stati in grado di interloquire in questo frangente, l'abbiamo fatto proprio partendo dal presupposto che ci sembrava che questo tipo di servizi dovesse essere comunque garantito in continuità. Allora, io a nome anche delle associazioni che rappresentano il cartello mi sento di accettare la vostra disponibilità a fronte ovviamente di una discussione a tutto campo in cui si discuta anche di quello che può essere poi anche il ruolo di operatori, di professionisti che qui hanno dimostrato di. E volevo anche dire una cosa, il fronte delle politiche sociali diventerà probabilmente anche nei prossimi anni il fronte estremo, voglio dire, perché in realtà di politiche sociali saremo costretti un po' tutti reiteratamente a parlare proprio perché le risorse disponibili sono sempre più esigue e quindi a fronte di uno Stato sociale che sin qui ci era stato garantito a piene mani, tante volte anche voglio dire eccessivamente generoso se non sprecone, dovremmo cominciare a ragionare intorno a questioni come queste facendoci carico effettivamente dei problemi per quelli che sono e non partendo da presupposti ideologici rispettivi, voglio dire, perché su queste cose si riesce in qualche modo forse a costruire qualcosa attraverso un confronto che è difficile e consentitemi stasera di sottolineare il fatto che quella che abbiamo sperimentato in questo ultimo frangente nel nostro paese è una specie di anomalia. Ripeto, i politici si guardano bene dall'andare al confronto con la gente mediamente e quando questo accade succede che il confronto non sia reso possibile dalle prese di posizioni rispettive e intransigenti che di solito si manifestano. Non so se possa diventare, perché questo poi bisognerà misurarlo anche quotidianamente nel tempo, una specie di piccolo laboratorio qui a Mogliano, però sarebbe interessante tentare almeno di proseguire su questo crinale, su questo percorso, proprio perché a mio modo di vedere, questa è un'opinione mia, può darsi di sbagli, che prenda una delle tante topiche che in vita mia ho preso, ma sul versante delle politiche sociali si aprirà un contenzioso che per fortuna per certi aspetti forse supererà anche la questione delle buche sulle strade, sui tombini che non scaricano, eccetera, eccetera. Tutte questioni di grande rilevanza, ma mai di una portata così vasta come quella riguardante le politiche sociali. Quando parliamo di politiche sociali parliamo di scuola, parliamo di sanità, parliamo
di assistenza, parliamo di tutte quelle cose che pensavamo di aver conseguito in un periodo in cui c'era lo sviluppo che garantiva il lavoro e garantiva i servizi, e invece ci troviamo a dover fare i conti con una crisi spaventosa rispetto alla quale però questa classe politica forse potrebbe giocare un ruolo di guida diversamente da quanto sin qui proposto, cioè quello di individuare le linee di approdo attraverso un confronto che sia il più lontano possibile da demagogie, che sia il più possibile lontano comunque anche dalle bugie, dalle menzogne, che sia il più possibile trasparente per quanto riguarda le ipotesi e i destini di tutti coloro che utilizzano questi servizi, perché noi